...e spazza via tutto Tiago Feroce Palla che torna indietro per Tiago, c'è libero di là il Daniele Tenta Tiago, la botta! Splendida occasione di Tiago E Rosati che devia in calcio d'angolo, gran destro di Tiago Feroce nostro Calcio d'angolo Milan Vandre apirlo dalla bandierina Abbiamo creduto nella palla di Tiago Vandrea Dalla bandierina Tiago ancora Zedo Giacomazzi, attenzione Bravo Luca, bravo Luca Dominic la gara Pato, palla in mezzo, dai Bori e dai Gol! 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 Gol di Tiago Feroce Gol di Tiago Feroce 2-0 per noi! 2-0 per noi! 2-0 per noi! E sfruttiamo anche i calci d'angolo Dai che la festa continua! Da Monte Carlo a Barcellona Da Barcellona ai voli privati di Linate Dai voli privati di Linate a Milano San Siro Il vento di Monte Carlo qui a San Siro La brezza del lui Qui a Milano San Siro La brezza dolce La brezza colcionera diventa rossonera Attraversando la Spagna e l'Italia Sul carisma di Zlatan Ibrahimovic Questi sono i nostri giorni 2-0 Milan Clarence Edor vada Massimiliano Allegri Parla al mister Al suo 10 Giacomazzi Adesso è giusto il risultato per quello che si è visto nei primi venti Va adesso Pirlo Colpo di testa ancora Di Tiago Feroce Che anticipa tutti Era pronto anche Borriello alle sue spalle Gioco Palla lunga Tiago Allontana Tiago Zedorf Begli inserimenti di Ambrosini E noi speriamo che naturalmente anche prosegue Va Tiago Provare a recuperare Avanza la formazione pugliese Tiago Duro questa palla Tiago Feroce Fantastica Allontana il Lecce Chiude bene Tiago Grande Avanza il Lecce ancora Palla per Shevanton Metta il piede